Ciao a tutti da Rita e ben trovati sul mio canale YouTube Rita Chef Channel. Oggi prepariamo insieme le polpette di melanzane senza uova. Sono semplici da realizzare, alla portata di tutti, ma davvero deliziose. Prima di andare in cucina vi ricordo come al solito di iscrivervi al mio canale se non siete ancora iscritti, di condividere le mie videoricette con i vostri amici e di cliccare sulla campanella per ricevere le notifiche dei miei prossimi video. Ed ora mettiamoci all'opera. Per realizzare la nostra ricetta abbiamo bisogno di melanzane, basilico, formaggio a pasta filata, parmigiano reggiano o grana padano, olio extravergine di oliva, sale, pepe, uno spicchio di aglio e pane grattugiato. Tutti i pesi della ricetta li trovate scritti in info box sotto il video. Per prima cosa dobbiamo grattugiare le melanzane. Le tagliamo a spicchi, nel senso della lunghezza. E le grattugiamo. Vedete? In questo modo abbiamo grattugiato soltanto la polpa e quindi la buccia la possiamo togliere. La polpa grattugiata della melanzana la mettiamo in ciotola. Continuiamo allo stesso modo a grattugiare tutte le altre melanzane. Le melanzane grattugiate sono in ciotola. Ora prendiamo un vassoio, lo copriamo con un tovagliolo pulito e ci disponiamo sopra le melanzane. Ora mettiamo sulle melanzane un pochino di sale e chiudiamo il tovagliolo in questo modo. Lasciamo riposare le melanzane così sul tavolo a temperatura ambiente per 20 minuti. Trascorso il riposo possiamo vedere che il tovagliolo è completamente bagnato, vedete? Perché ha assorbito l'acqua di vegetazione delle melanzane. Ora formiamo così una sorta di caramella e strizziamo ancora. Mettiamo le melanzane momentaneamente in una ciotola. E ora ci trasferiamo sui fornelli. Mettiamo in padella un bel giro d'olio e lo spicchio di aglio tagliato a metà. Lasciamo scaldare l'olio e poi aggiungiamo le melanzane. Ora lasciamo scottare le melanzane per 3-4 minuti a fiamma sostenuta.
Possiamo spegnere la fiamma e andiamo a mettere le melanzane in una ciotola. Togliamo l'aglio perché ha già fatto il suo lavoro e lasciamo raffreddare le melanzane in ciotola. Le melanzane sono ormai fredde. Adesso mettiamo un pizzico di sale, un pochino di pepe. Il pepe, come dico sempre, è facoltativo. Aggiungiamo il parmigiano, il basilico spezzettato a mano, cominciamo a mescolare. E adesso aggiungiamo 3 cucchiai di pane grattugiato. E amalgamiamo tutto. Ora controlliamo la consistenza con le mani. Vedete? È perfetta. Possiamo mettere un pochino di pane grattugiato su un vassoio. E adesso iniziamo a fare le polpette. Mettiamo un pochino di melanzane così sul palmo della mano. Mettiamo all'interno il formaggio e lo ricopriamo. E poi stringiamo. Vedete? Si formano senza alcuna difficoltà, nonostante non abbiamo messo l'uovo nell'impasto. E la polpetta così formata la mettiamo sul pane grattugiato. Ed ecco la prima delle nostre polpette di melanzane. La mettiamo momentaneamente su un piatto e continuiamo allo stesso modo a formare tutte le altre. Le polpette di melanzane sono pronte, ora dobbiamo trasferirle su una placca da forno. Ora mettiamo un pochino di olio sul foglio di carta da forno e lo distribuiamo con un pennello. E mettiamo le polpette in teglia. Mettiamo un filo di olio su ogni polpettina, così. E cuociamo le nostre polpette in forno ventilato preriscaldato a 200 gradi per 8-10 minuti fino a doratura. Ecco qui le nostre polpette di melanzane appena sfornate. Dopo 10 minuti esatti di cottura io le ho sfornate, le ho girate e le ho rinfornate per ulteriori 4 minuti e questo è il risultato. Ora prepariamo un bel piatto.
Mettiamo una fogliolina di basilico sul piatto e le nostre polpette di melanzane sono pronte per andare in tavola. Sono semplici da preparare, alla portata di tutti, ma davvero deliziose. Bene, anche per oggi è tutto. Io spero che le mie polpette di melanzane siano state di vostro gradimento e se così sarà attendo un vostro like e come di consueto io vi do appuntamento alla mia prossima videoricetta. Vi invito come al solito ad iscrivervi al mio canale se non siete ancora iscritti, a condividere le mie videoricette con i vostri amici e a cliccare sulla campanella per ricevere le notifiche dei miei prossimi video. Un grande abbraccio a tutti voi da Rita.